Buongiorno, Sira andiamo? Andiamo a Spassino? Vuoi uscire? Dai, oggi facciamo il vlog di Sira che va a fare la passeggiatina, vuoi andare a fare la passeggiatina? Andiamo, andiamo! Dai, metti il guinzoglino Allora, Sira, quando deve mettere il guinzoglino? È sempre... Sira, metti il guinzoglino, Sira è molto contenta di mettere il guinzoglino ma non si sa per quale motivo lei scappa Sira, vieni, dai! Ogni volta succede questo, lei vuole uscire ma si emoziona e ha paura del guinzoglio Quindi va presa con... così, a tradimento e va portata Ok, metti il guinzoglino Andiamo a Spassino? Andiamo a Spassino, Sizi? Dai, l'ascensore, l'ascensore dov'è? L'ascensore dov'è? L'ascensore dov'è? L'ascensore... Ma come si permette con la finestra di essere una finestra? Chi c'è? Chi c'è? Chi c'è? Sì, zitta, non c'è niente, è tutto fermo Ma dove sta l'amichetto mio? L'ascensore ci abita un po' di un cane Ascensore Sì, ascensore uguale scatola magica Che ti porta al piano terra, vero? Sì Era un pochino libera là Addentriamoci un po' prima Che c'è? Perché si è strofinellata? Che sta a fare? Si è inchiodata? Che c'è? Che c'è? Ah, c'è un cartello di smarrimento Ah, sì? Ah, no, è un gattino che si sono persi Io ho già 52 bolle di zanzara Ma perché mangiano soltanto me? Laggiù c'è un cagnolino La puoi sciogliere? Sì Schiancia, schiancia Ci sono pure queste... Eh, secondo me si fa la doccia Schiancia la chicca Sì, dalla libera Tra l'ombra perché... No, che dopo Vado? Sì, schiancia Vai! Vai, Sissi! Vai, Sissi! Vieni a fare il giritto Vai! Vai alle pignette Se no si fa la doccia Mamma, ci gioco, guarda Sotto gli innaffiatoi? Sotto gli irrigatori? Dice una pozzanghera Ok, scommettiamo Sira si strofinellerà Dove vai? Che hai trovato? Che hai trovato? Andiamo, dai! Andiamo, brutta! Adesso lei vede quello Ecco Ma tanto ci stiamo facendo la doccia noi Noi scommettevamo su di lei E nel frattempo ci bagniamo noi Chi hai visto? Chi hai visto cagnolini? Vai, vai! Bello! Andiamo, andiamo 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 La pipì Però se vuole Mordere il tubo del giardino Ah, qui si sta freschi Prendi la pignetta Dai, corri, corri, corri Corri la pignetta Corri la pignetta Corri la pignetta Corri, corri, corri Evviva! Eccola Questo è il suo punto della corsa Io penso di stare acqua da 10 bolle di zanzara Ecco la pignetta di Zizi Sì Vai Via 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 Vai, ti la portalo Che carina quando torna Yuhu Bella la mia piccolina Dammi la pignetta La pignetta Da pignetta Da pignetta Mi chiedo Mi chiedo Da mangiare ad altre zanzare Ah, mi brude tutto Dai, c'era Sira Ma guarda le bolle che c'ho Una, due Guarda che ve la va lì Ma quali va lì? E la lancia lontanissimo Dove vai? Sira Cerca pignetta Dov'è? E' qua E' quella, è quella Prendila Brava La ripersa La ripersa Dai, vieni qua Sirella Dio santi Papà Tieni la pignetta Ma non è che sto dicendo cose io Eccola E' una mega bolla E' partito un pezzo di pigna su di me Ma hai fatto malissimo Non sono le zanzare Io sono piena di libidi e graffi Guardate Vi capite perché io nei video faccio Ah, la zanzara Una, due Quell'altro era il tre Cioè guardate me Guardate Ma dai, ma non è possibile Cioè guardate me che è successo Ma poi vanno pizzicato Cioè guardate me che è successo Ecco, uniamo i puntini Uniamo i puntini E qua, guarda E questo graffio che sembra un graffio di un gatto Dai, dammi la pignetta E poi in giro viene un po' lì L'ha sputata, è lì, vicino al tuo piede Vai, sira Rendi pallina Yuhuu Cioè per sé se è una che battagliona Adesso lei corre cento volte di ruola pignetta E poi si sdraia perché è stanca Sira, va Sì Ora ci mettiamo l'antizzanzate L'antizzanzate l'ho messo Troppo tardi però È un minio Il volo perché è un minio È una miniatura questo antizzanzare Dove mi l'hai mandata questa pallina La vigna Cento chilometri Eccola che torna Cioè guardate che è carina quando Stanca Ancora Andiamo a bere l'acqua Guarda Se l'è mangiata tutta È finita la pigna Prontà? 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 Vai, vai È partita prima Si è pantaggiata Stanca Stanchezza Ah, non ce la faccio più Deve riposare Pancettina Dove vai? Un picciato No, più lontano Così non mi date più fastidio Non mi voglio neanche vedere Bacci tua No, vabbè ci va Pensavo che Eh, infatti ha lasciato perdere Vedi, basta No, l'ha riportata C'è la vedura Piccolina Sei stanca? Chica Sì Stallo Perché oggi c'è una C'è un caldo Che è proprio Andiamo a bere l'acqua? Vieni? Andiamo a bere l'acquettina? Andateci voi Io sono troppo stanca Non ce la faccio più Bagno Non ce la faccio più Ma la fontanella Lei in genere La fontanella si fa il bagno Eh Dove è andata? È sparita Sì È già andata la fontanella Si sta già Stropi Facendo il bagno Nella fontanella Eccola Eccola, sì Come al suo solito Si è sdraiata Nella fanghiglia Che c'è qui Poi ci dobbiamo fare il bagnettino Vuoi l'acqua? Bevi l'acquettina Bevi che buona Bevi l'acquettina Bevi, bevi L'acquetta Ma schizzi un po' Schizzi un pochino Perché Per farla rinfoscare Allora sfidiamo se torna Ma sì che torna la bimba Vai Metti qui un solino Pipi Se vedete che è bagnata E che è schizzata un po' D'acqua io E possiamo andare a casa Che poi guardate là Vai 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 a fare un giretto sotto Vai Guardi a fare un giretto sotto A parte che quell'acqua Freddissima Perché prima Stavamo camminando Normalmente Ad un certo punto C'è schizzata Che ha fatto la Spettiamo ancora un po' Arriva pure Guarda Arriva Infatti Tra un po' Arriva Vai Rimani là Vediamo se ce la fai Sai loro Lei dove fa sempre Sotto dove c'è il dentista Lei dove c'è il dentista Si fa sempre fare il bagno Dagli irrigatori Quelli giganti Io non so perché Ma la chiamo La pioggia degli elefanti Non toccare le schifette Non toccare i fazzoletti Senti quanto si sentono forti le cicale Guarda qua Che si fa questo Provo che è il mio Pagala mossa Aspetta Cattiva Perché riesco a fare in tempo così Guardate Vediamo se lo fa Vediamo che cosa fa davanti alla pizzeria Allora Lì c'è la pizzeria preferita di Zila Vediamo che cosa fa Lei ogni volta che ci passa davanti Lei vuole entrare Vediamo che fa Ma lei Niente Basta Qui si entra Perché vi portate via Io devo andare in pizzeria Padroncino Perché non capisci Le mie esigenze Le mie esigenze Lì è pieno di croste di pizza Di briciole Io volevo mangiare la pizza per terra Niente Niente Questo padroncino non capisce proprio Non capisce che io Voglio entrare nella pizzeria La mia pizzeria del cuore Vero Zizi Eh No Casa, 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 casa Vai Chiama l'ascensore Zila Vai Ecco è entrata Che vieni Sei divertita Zila Sì, sì E quindi? Iscrivetevi al canale Cliccate se bollite E qui vi metto qualcosa di carino Da vedere dopo Quindi ora datemi il biscottino Grazie